Prova, prova, funziona, ok. Perché sennò si vede avanti la telecamera. Ok. Allora, buonasera a tutti, benvenuti in Libreria Italipost. Qui con noi questa sera il professor Costa, il regista Riccardo Dacal e la redattrice Trevisan. E approfondiremo la rivista Finnegans e uno degli articoli al suo interno, in particolare il documentario redatto dal regista Dacal. Benvenuti e godetevi la serata. Prego. Girato. Allora, buonasera a tutti, a me l'onere e l'onore di rompere il ghiaccio e aprire la serata. Grazie intanto per essere qui e grazie ai nostri ospiti. Prima di lasciare loro la parola in questo dialogo testuale e visivo, vorrei prima raccontarvi, ecco, il contesto in cui nasce l'intervento del professor Costa, che è appunto la rivista che ho in mano. Finnegans è una rivista di cultura mediterranea che normalmente viene ospitata a un sito online, ma che periodicamente sceglie di dedicare anche dei numeri speciali in forma cartacea. Questo numero è dedicato ad un particolare
ad un territorio molto preciso, quello che si colloca tra il Vicentino e il Trevigiano, la zona appunto della Pedemontana, e si intitola, come potete vedere, Paesaggi culturali veneti Pedemontana. Uomini, boschi, filari, identità, tradizione e innovazione tra etica ed estetica. Ospita un ventaglio di interventi, di contributi di scrittori, professori universitari, poeti, e ha il merito, a mio avviso, questo numero, curato da Diego Lorenzi, che qui saluto, di incrociare molti sguardi e in questo modo di riuscire a raccontare in profondità il territorio. Lo sguardo letterario imprescindibile con i poeti Cecchinel e naturalmente Zanzotto, ma anche Paolo Malaguti, che tra l'altro è di origine padovana e che immagino conosciate. Il storico con contributi che riguardano il partigiano disarmato Toni Adami, un martire pedemontano e la sua religione universale, oppure le suggestioni longobarde firmate da Mauro Scroccaro, un taglio che non poteva ignorare nemmeno la storia dell'arte, alla quale fa allusione con garbo nel suo incipit il professor Vallerani. Uno sguardo ancora enogastronomico che ricorda anche il contributo delle colture, oltre che delle culture del territorio pedemontano. Insomma, una serie di linguaggi variegata, che restituisce in tutta la sua complessità un territorio nella sua storia, nella sua memoria, nella sua identità frammentata, perché, e questo è un po' il leitmotiv dell'intero numero, dell'intera edizione, questo territorio, nella sua traboccante ricchezza, è comunque testimone, è stato e continua ad essere testimone di grande trasformazione. Una trasformazione che non va negato, ha impattato e in parte forse anche ferito questo territorio e questo paesaggio. Ecco, lascerei subito la parola al professor Costa, chiedendogli di raccontarci, dunque il suo contributo, come avete intuito dalla presentazione, è dedicato al lavoro di Riccardo De Cal, in particolare a due delle sue opere, due documentari, e tra loro molto diversi, ne parlavamo anche prima, perché? Perché si occupano, questo poi ce lo diranno loro in viva voce, si occupano del rapporto con lo spazio artificiale di un illustre architetto, Carlo Scarpa, quindi di un rapporto risolto tra spazio artificiale e spazio naturale, e di un rapporto invece un po' più teso e difficile con il paesaggio naturale, con l'ambiente naturale che riguarda il fiume Piave. Vorrei che fossero proprio loro a parlarne e quindi chiedo di introdurci al professor Costa raccontandoci da dove arriva questo incontro e dove vi ha portato. Ecco, per rispondere a questa domanda userei questo, si sente? Questo slogan: si scrive Brion ma si legge Brion. Cosa vuol dire questa cosa? Vuol dire che la parola Brion, che gli italiani all'epoca, ai primi anni 60, avevano anglicizzato in Brion, per cui il foto
radiofono riproduttore, quello famosissimo con i buchi per intenderci, veniva chiamato dagli italiani Brion Vega perché la sua forma era così avveniristica che non poteva che appartenere al mondo anglosassone. E invece è proprio qui che emerge un elemento interessante, la capacità che una certa cultura veneta, che ha espresso alcune delle sue espressioni migliori e più interessanti nel campo dell'imprenditoria, nel campo della produzione. Però accompagnando sempre questa attività, diciamo così, produttiva, con un'attività affabulatoria. E mi spiego come è nato il brand Brion Vega. È nato in questo modo. Sembra che Giuseppe Brion, seduto in una panchina del Parco Sempione a Milano, abbia alzato gli occhi al cielo, osservato la costellazione della Lira, che comprende appunto la stella Vega, e si sia rivolto alla moglie Rina dicendo: e se al marchio della nostra fabbrica aggiungessimo anche la stella Vega? E così è nato questo marchio, Brion Vega, che poi è diventato famoso in tutto il mondo. Mi sembra particolarmente interessante e poetico l'origine di questo nome. Ho trovato questa narrazione in questo libretto di Guido Pietropoli, un allievo di Carlo Scarpa, che si sta dedicando in questi ultimi anni al restauro del complesso monumentale di San Vito di Altivole, il quale racconta come dopo la morte improvvisa di Giuseppe Brion viene convocato Carlo Scarpa perché la società Brion Vega vuole affidargli l'incarico di realizzare la tomba di famiglia dei coniugi Brion, che era un sogno, un desiderio che Giuseppe aveva sempre manifestato. E quindi, convocato a Milano per ricevere questo incarico, gli viene posto un dilemma, la possibilità di realizzarlo o questa tomba di famiglia o nel cimitero monumentale di Milano, oppure nel cimitero campestre di San Vito di Altivole in provincia di Treviso. E pensando a questa immagine, a questo racconto che gli era stato trasmesso di come Giuseppe Brion aveva completato il nome del suo marchio, ha detto: dobbiamo farlo a San Vito di Altivole, e quindi prende il telefono e chiama la centrale milanese e dice: lo faremo a San Vito di Altivole. Ed è nato così uno dei complessi architettonici
forse più famosi, ma non poi più di tanto, dell'architettura italiana del secondo Novecento. Recentemente abbiamo visto 2 film, di una parte seconda e Le città di pianura, che presentano delle significative sequenze girate in questo complesso monumentale. Ed è interessante, io ho avuto molti che mi hanno chiesto: ma chi è che ha fatto la scenografia di questo film, eccetera, e si faceva fatica a convincerli che non è una scenografia posticcia, ma è una scenografia vera, è un'architettura vera, così vera che ha visto il film di Francesco Sossai, Le città di pianura, sa che assieme a questi 2 cinquantenni scoppiati che vanno in giro per il Veneto in cerca dell'ultima ombra, c'è un ragazzo che è uno studente dello IUAV di Venezia, cioè quindi è uno studente di architettura, la stessa facoltà dove Carlo Scarpa era stato docente. Ma ancora più interessante è che questa architettura sia stata presa da Denis Villeneuve come la scenografia naturale, tra virgolette, in cui ambientare alcune scene del suo film ultrafuturistico Dune, e tutti, anche coloro che non hanno riconosciuto questa architettura di Carlo Scarpa, sono stati sicuramente molto colpiti dalla duplice natura avveniristica e arcaica che hanno queste scenografie. E quindi da qui è nata l'idea, di fronte al desiderio di Diego Lorenzi e tutti gli amici di Finnegans, di presentare questo numero di Finnegans in cartaceo, al quale veniva data una particolare, come dire, attenzione o importanza, perché nell'alternanza di digitale e cartaceo questa appunto è un numero di peso, nel senso non è così etereo, volatile come le cose digitali. E allora abbiamo pensato, parlando con Diego Lorenzi, anziché fare una rapida carrellata sui moltissimi articoli, ma ha già fatto molto bene Anna Trevisan, abbiamo pensato di concentrarci su un articolo particolare e ci siamo soffermati su questo articolo che io ho dedicato ai 2 film di De Cal, dei quali appunto adesso parleremo. Uno, Memorie e Causa, che è un film ormai di 10 anni fa. No, di 19 anni fa, 19. Quindi sono già passati. Invecchiando si perde il senso della prospettiva storica. Di 19 anni fa. Sarà che quando io l'ho scoperto, poi l'ho visto e rivisto, e mi sembra sempre di grande attualità. In un mio libro l'ho definito uno dei più bei film di architettura mai realizzati, anche perché, e veniamo su un punto sul quale adesso vorrei parlare con Riccardo De Cal un momento, in cui si esprimono al meglio le potenzialità del cinema in rapporto all'architettura. Il cinema, già fin dai primi decenni della sua vita, ha cercato di acquisire le possibilità espressive della pittura, ma nello stesso tempo anche di andare oltre
a queste. E quindi il conflitto tra cinema e pittura comincia praticamente dalle origini del cinema. E il film di architettura permette al cinema da una parte di isolare quei tratti della costruzione, dello spazio costruito dell'architettura che hanno una valenza, come dire, astratta. In molte monografie su Carlo Scarpa troverete questa indicazione che la sua architettura ha tratto ispirazione dai grandi maestri della pittura del Novecento e in particolare da quelli cosiddetti astrattisti, quelli che hanno lavorato sull'astrazione. Ma mentre la dimensione dell'astrazione permette al cinema di realizzare un confronto, un corpo a corpo con la pittura, nello stesso tempo lo priva della caratteristica fondamentale del cinema, che è il suo realismo ontologico, la sua capacità di cogliere le cose, gli esseri, ma in particolare adesso ci interessa le cose, nella loro realtà. Quindi l'architettura, il cinema sulla architettura permette di realizzare questa combinazione tra un'aspirazione astratta, che non è quella dominante ma è importantissima del cinema, e quella ontologicamente realista. Per cui a quelli che si erano stupiti, meravigliati o si erano sinceramente incantati di fronte alla suggestione delle scenografie del film di Denis Villeneuve, dobbiamo dire: ma questa è la proprietà del cinema, di potenziare al massimo gli aspetti astratti che sono fondamentali nell'architettura e nello stesso tempo di corrispondere a quella sua vocazione realista che è la caratteristica fondamentale del cinema. Quindi abbiamo un rapporto tra la dimensione dello spazio reale e quella dello spazio costruito. Ecco, a me hanno chiesto come è nata l'idea di presentare. Io l'ho detto, adesso tocca a te raccontarci come è nata l'idea di realizzare il tuo film, che ti ha dato delle soddisfazioni enormi, come sappiamo. Sì, infatti è una cosa, ormai un progetto che ha i suoi anni e quindi sono dovuto andare a ripescarmi un po' di materiale perché neanche io mi sono reso conto che sono già passati 19 anni. E niente, qui è un film che è nato in realtà da una persona che non c'è più adesso, che è Gianni Di Capua, che era direttore di Fondazione Benetton Iniziative Culturali, che stava progettando una mostra su Carlo Scarpa. Era il centenario della nascita, esatto, di Carlo Scarpa, e mi ha chiesto di realizzare questo film, perché in realtà poi l'abbiamo girato in pellicola, è stato uno degli ultimi forse documentari girati in pellicola, credo in quegli anni, perché già tutti passavano al digitale. E noi invece volevamo farlo proprio in pellicola perché Carlo Scarpa meritava la materia della celluloide, lui era attentissimo alle superfici, ai materiali, a tutto, e quindi farlo in digitale sarebbe stato una bestemmia e quindi abbiamo proprio voluto essere filologicamente attenti anche a questo genere di cose e con Gianni Di Capua appunto abbiamo realizzato questo progetto. E adesso io faccio fatica a parlare di qualcosa che voi non avete visto perché direi che forse sarebbe meglio vedere entrambi gli spezzoni se possiamo, così almeno avete un riferimento e poi parliamo meglio. Benissimo. Allora, prima di passare a vedere
gli spezzoni scelti, vorrei sottolineare questo aspetto, cioè il significato anche simbolico che ha il fatto di realizzare, nell'epoca in cui tutti usano il digitale, di usare questa forma arcaica, potremmo dire, che è legata alla materialità della pellicola, l'emulsione e anche, come dire, la sua caducità, il fatto che la pellicola è destinata comunque a degradarsi e quindi lavorare su una materia che è concreta e viva nello stesso tempo. E questo mi sembra uno dei tanti meriti che ha appunto questo film. Ecco, cosa vediamo? Vediamo l'inizio e poi un momento in cui c'è la pioggia, una sequenza in cui non è un film muto, è che facciamo vedere solamente due momenti in cui c'è l'inizio e poi il momento in cui c'è una specie di momento magico. Ci stai dicendo che non sentiamo il sonoro? No, lo sentiamo il sonoro. Sì, lo sentiamo. No, perché è importantissimo, poi torneremo su questo. Faccia quello che vuole fare. Alice è l'architetto, finalmente ho trovata una che mi ha dato carta bianca. E allora ha fatto una poesia, una cosa grandiosa, che non si... È una cosa il mistero della vita, tutto... È una cosa inspiegabile. Nascita della vita, il cammino della vita, la morte, la risurrezione, il prato verde. Ha fatto una cosa bellissima, piena di poesia. Adesso manda l'altro spezzone di seguito, così vediamo.
bisogna pensare a dire farò un'architettura poetica. Non esiste possibilità di dire farò un'architettura poetica. La poesia nasce dalla cosa in sé se colui che la fa ha questa natura. Oppure qualche volta ci sono delle condizioni differenti negli scopi o nelle realizzazioni dell'architettura. Non tutte possono avere... lo so, è difficile. Vabbè, pazienza. Se permettete una piccola mia idea personale. Grande opera d'arte, sempre dimensione piccola. Ma questo non c'entra con il mio cimitero. Er glaubt, im Allgemeinen sind große Kunstwerke immer von kleineren Dimensionen. Questa è la famosa conferenza. Conferenza di Vienna in cui Scarpa appunto ha presentato il progetto, forse tra le prime volte, perché è del 76 la conferenza di Vienna, quindi era stato fatto da poco il Brion, perché è stato completato poi nel tempo. Lui l'aveva iniziato nel 68 e poi ci ha messo comunque moltissimi anni e non è ancora stato mai terminato in realtà, perché è un progetto che poi lui fino alla morte, fino al 78 ha continuato a lavorarci e tante cose sono rimaste ancora da realizzare, quindi incompiuto in realtà. Sì, tra i meriti del film di Riccardo De Cal c'è quello che ha reso visibile, perché tutti la citavano questa conferenza, ma ben pochi potevano dire di averla vista. Abbiamo scoperto questo nastro che non sapevano neppure al MAC di Vienna di avere, perché c'era sempre questo audio e questa trascrizione, ma avevano anche il filmato, che è un filmato amatoriale, però ci restituisce Scarpa che racconta delle sue architetture. Non ci sono molti altri momenti in cui lui parla, a parte il lavoro, Un'ora con Carlo Scarpa della RAI, che è l'unico documento filmato di Scarpa a parte questo, insomma, quindi sono abbastanza rari e preziosi. Bene, hai scelto questi due spezzoni che meglio di così non potevi scegliere, primo perché sto parlando degli ultimi due segmenti che abbiamo visto, viene illustrato come meglio non si potrebbe, come l'architettura di Scarpa ha la capacità di integrare elementi, come dire, non architettonici, come l'acqua ad esempio, quindi qualcosa di fluido, ma non solo nella sua dimensione visiva e tattile, ma anche nella sua dimensione sonora. Quindi il suono dell'ambiente diventa parte integrante dello spazio progettato dall'architetto. E qui andiamo proprio al cuore, forse, della poetica di Scarpa e cogliamo le profonde affinità, e qui vorrei sentire anche la tua opinione, tra il modo di procedere, il metodo di procedere del cineasta e dell'architetto, che si assomigliano, e c'è anche una prova, una spia linguistica, un concetto chiave del discorso cinematografico è racchiuso nella parola sequenza. Pensate quante volte chi si occupa di cinema per descrivere usa questa parola. La sequenza è l'unità di base del linguaggio cinematografico. Il piano sequenza è un'idea di catturare la dimensione ontologica del tempo, quindi è il vertice della vocazione realistica del cinema. Ma sequenza anche è un concetto chiave del discorso architettonico, perché l'architetto, a partire dalla fase progettuale e poi quella realizzativa, mette in sequenza vari elementi e il suo modo di procedere e l'architettura di Scarpa, e in particolare questo film che ne illustra le tecniche e la poetica, ci mostrano
quale importanza abbia questa duplice operazione di selezione e combinazione dal risultato che proviene da queste due operazioni. Ecco che emerge il discorso architettonico e il discorso cinematografico. No, certo, poi parlando di Scarpa, che lui ragionava disegnando, quindi questa era la base di tutto il disegno, lo schizzo, in qualsiasi posto si trovasse lui, qualsiasi cosa gli passava per la mente la riproduceva in forma di disegno anche sui pacchetti delle sigarette, su qualsiasi oggetto. E per il Brion esiste una montagna, una quantità incredibile di disegni che lui ha eseguito per anni prima, insomma, quando ha iniziato a progettarlo e poi anche a costruirlo, e anche mentre lo costruiva continuava a disegnare, perché poi le variazioni erano anche in sede di cantiere, perché lui non finiva mai di progettare fino al momento in cui realizzavano, e a volte non gli andava bene quello che era realizzato, lo faceva distruggere e lo rifacevano come doveva essere fatto. Quindi era un processo infinito di vivere proprio questa fase di progettazione, che è simile poi anche effettivamente alla scrittura nel cinema e nel documentario, meno magari, perché il documentario almeno fino a un po' di anni fa non era così scritto come ultimamente invece si tende a fare, però è un processo simile effettivamente, perché c'è poi la fase di montaggio, che può essere anche quella un'altra fase. Le riprese sono la fase di costruzione, no? Può essere come nell'architettura quando viene costruita, dopodiché c'è il montaggio in cui ci sono tutte le rifiniture, le cose, tutte le scelte ossessive anche di Scarpa, nella cura dei materiali, nell'accostamento, nel creare tutte queste. Abbiamo visto prima anche l'acqua, no? In tutte le sue architetture c'è l'acqua, perché lui è veneziano, quindi ha bisogno di questo elemento in qualche modo, e anche di dargli un ordine, l'acqua si raccoglie a tutti i suoi percorsi, tutti i suoi significati. Se qualcuno visita il luogo, adesso quindi da questa sequenza non si è visto molto bene, ma c'è questo padiglione sospeso nell'acqua che rappresenta qualcosa di veramente straordinario, ed è un po' un luogo fatto di percorsi, quindi è un luogo in cui ognuno può trovare il suo percorso e viverlo in qualche modo. Questo riusciva molto bene magari qualche anno fa, ma adesso c'è molta gente che lo visita, c'è veramente forse troppa gente, secondo me, a mio avviso. Forse il film americano ha dato una spinta fin eccessiva forse a questo. Io mi ricordo, ero studente al liceo ancora quando sono stato la prima volta in questo luogo, ed era completamente diverso da come è oggi. Prima del restauro era un luogo, era come un'astronave aliena in mezzo alla campagna, tra i campi di grano, era qualcosa di magico, di incredibilmente potente, in cui non trovavi nessuno, potevi stare pomeriggi interi lì a oziare o a leggere o a fare qualsiasi cosa, ed era un ambiente accogliente, estremamente accogliente, ma proprio perché la solitudine era qualcosa di fondamentale, cosa che adesso è molto più difficile da trovare, insomma. Quindi c'è questo risvolto nel bene e nel male di rendere famosi i luoghi. Poi c'è la gente che va a farsi i selfie, come nel film lì, insomma, per riprodurre la scena delle città di pianura, che per carità va benissimo, poi adesso è gestito dal FAI, che ha una visione molto più imprenditoriale, e quindi è cambiato tutto, cioè è cambiata proprio la sensazione. Quando tu arrivi non hai più le stesse, almeno io non ho più le stesse sensazioni di allora, e pensiamo che comunque le sensazioni che avevo io nel 2005 o negli anni 90 erano diverse da quelle quando Scarpa ha progettato il luogo, perché la strada asfaltata è stata fatta dopo. In realtà si arrivava per quel sentierino che c'è di fronte, un sentierino meraviglioso in mezzo ai cipressi, si entrava da lì, non c'era asfalto, non c'era nulla, era un percorso in cui ti allontanavi dal paese,
un paesino, in realtà è un paesino molto piccolo, e lasciavi tutti i tuoi pensieri dietro e arrivavi in questo mondo fatato, completamente avulso da tutto. Adesso bisogna fare un esercizio più faticoso, insomma, per immergersi, ecco. Ecco, io sono andato con la nebbia recentemente, quando fa un freddo cane, c'è nebbia, ecco, quelli sono i momenti anche molto interessanti, perché poi l'architettura si fonde con l'atmosfera e quindi i contorni si perdono. E ho fatto delle riprese poi, tra l'altro, perché io ho continuato a lavorare su questo luogo altre volte, insomma, mi è capitato che mi hanno chiesto di fare altri lavori, e l'ultimo che ho fatto è stato con Mario Brunello, e sono riuscito a girarlo in 4 stagioni, cosa che avevo proposto di fare fin dall'inizio per questo lavoro qui che avete visto, questi 2 brevi spezzoni. Avrei voluto girarlo nelle 4 stagioni, perché è un luogo che merita veramente di essere visto con la neve, in piena estate, quando cadono le foglie, anche perché Scarpa aveva scelto tutte le essenze e i colori della vegetazione che cambiassero col mutare delle stagioni, che dessero sensazioni diverse. Quindi è un luogo da vivere in tutte le... Invece tu hai lavorato sulle 24 ore. Ho lavorato, esatto, sull'arco della giornata, perché chiaramente non avevamo né il tempo tecnico né i mezzi economici, insomma, per fare un progetto così lungo e così impegnativo, e quindi ho scelto di fare questo simbolo, che poi è il ripetersi del giorno, dal passaggio dall'alba al tramonto, e poi ricomincia l'alba, quindi c'è questa vita che continua, insomma. Se mi permetti, vorrei fare un piccolo commento a quello che hai detto, e che ci fa entrare un po' nello spirito con il quale è stato trattato il tema del paesaggio nel numero della rivista. Cioè, occuparsi di paesaggio, d'accordo, non vuol dire semplicemente reperire i dati fondamentali del territorio che ne definisce le caratteristiche dal punto di vista, da tutti i punti di vista, ma vuol dire anche, forse soprattutto, raccontarlo. Chi si prenderà il tempo per leggere gli articoli della rivista vedrà che appunto il paesaggio fondamentale, come diceva Anna prima, tra Vicenza e Treviso, sono sempre legati a delle particolari narrazioni. La narrazione zanzottiana, innanzitutto, che è quella che occupa probabilmente più spazio, ma è forse anche quella che è andata più a fondo nella trattazione di questo tema. E poi molte altre, riferendoci anche al film l'altro film, non questo dedicato a Scarpa, ma Oltre le rive, dove noi vediamo che dei tratti del paesaggio, come ad esempio la Golena di Salgareda, dove sorge la Casa Rosa di Parise, quella casa che Parise ha abitato per un certo periodo, durante i quali ha composto i suoi sillabari. Allora, vedete che questo elemento, cioè un'architettura nata in un determinato luogo pericolosissimo, tra l'altro di questi tempi, ecco che viene ricondotto a una storia, instaura la presenza di un eroe, di un personaggio, lo scrittore che deve ritagliarsi il tempo del silenzio, il tempo della solitudine, per poter realizzare la sua opera. Ecco, e tutto questo mi sembra che venga raccontato in maniera appropriata in 2 film che sono diversissimi tra di loro, che più di diversi di così non potrebbero essere, ma che tutti e due, ambedue, contribuiscono
a darci questa idea del rapporto tra il paesaggio come territorio, come definizione geografico-antropologica, e il paesaggio come luogo di una messa in scena e come luogo di una narrazione. Così sono passato, senza accorgersi, al secondo film. Abbiamo ancora un po' di tempo, come siamo messi? Un quarto d'ora, sì, c'è tempo. Mi sono un momento perso. No, volevo invitarti a raccontarci come hai affrontato questa seconda impresa, perché nella prima si trattava di narrare la messa in relazione di uno spazio naturale con uno spazio costruito. Nel film Oltre le rive, Riccardo si assume il compito di raccontare il paesaggio del Piave, cioè un fiume che fin dalle prime battute viene definito come un fiume che non c'è più. Cioè, lui racconta come si è imbattuto in questo libro sul Piave, il quale sostiene che il Piave è un fiume che è letteralmente scomparso. E quindi la sua impresa è di raccontare qualcosa che esiste negli Atlanti, la memoria più che esatto. Ma non esiste più nella sua materialità, e nello stesso tempo è attraverso la narrazione dei personaggi che abitano oltre le rive, che si ricostruisce questa dimensione. Sì, è un progetto completamente diverso, che appunto è più recente, ha qualche anno, in cui è stato interessante proprio andare a vedere la vita attorno a questo fiume, dalle sorgenti fino alla foce, senza fissarsi su stare dentro le rive, anzi l'idea era proprio di andare a vedere il paesaggio attorno, insomma, quindi attorno a questo fiume che è il fiume più sfruttato d'Europa, ho scoperto, e non lo sapevo, dove è stata la linea del fronte nella Prima Guerra Mondiale, quindi insomma è portatore di grosse tragedie come il Vajont, quindi racchiude una serie di memoria storica estremamente tragica, e questo ha lasciato una traccia, insomma, nelle persone e nelle situazioni, nei luoghi che abbiamo attraversato in 2 anni di riprese, perché alla fine è stato un lavoro molto, molto lungo, molto complesso, molto difficile anche da svolgere, nel senso che le piste che avevamo trovato, poi alcuni personaggi addirittura sono morti, cioè è stata una cosa molto complessa da mettere in fila, perché comunque la strada l'abbiamo trovata facendola, insomma, come giustamente nei documentari andrebbe fatto, più che scrivere prima, perché poi i produttori adesso vogliono che tu scriva tutto, vogliono già vedere il film prima che un documentario, cominci a girarlo ed è una cosa assurda, nel senso che il film muore nel momento in cui lo scrivi, e così è stato, perché tutto quello che avevamo scritto poi non è stato possibile proprio seguire, e quindi finalmente il film è morto in fase di stesura, ed è rinato durante le riprese, per poi rimorire alla fine delle riprese e iniziare la fase di montaggio, quindi è tutta una serie di morti per poi riuscire a risuscitare una visione, perché poi nel frattempo, in un arco di tempo così lungo, cambio anch'io, cioè cambia anche l'autore e la visione e il rapporto che hai col tuo stesso progetto, e quindi è tutta una serie di
lavorando in tempi lunghi, perché alla fine fra pre-produzione, produzione e post-produzione ci avevo messo 4-5 anni, e quindi è un tempo lunghissimo, insomma, per portare a termine un lavoro. Che dire, è difficile perché parlare di cose di cui non si vede nulla, perché non ho portato niente, perché non sapevo che avrò affrontato anche questo tema. È molto difficile per me parlare senza riferimenti visivi. Però i riferimenti ce li puoi dare. In questo film ci sono dei personaggi che ti colpiscono molto. Io sono stato molto colpito da tutta la vicenda dei due pastori, Valentina e Emanuele, che seguono la transumanza di un gregge e durante questo gliene capitano letteralmente di tutti i colori, tra i quali nasce loro una bambina, e allora questo legame che viene stabilito fra la nascita della bambina e i lattonzoli che muovono i primi passi, insomma avete un passo del film di una estrema poesia. Quello della casa di Parisi l'avevo già citato, e vorrei solo chiedere a Riccardo di dirci dove si possono vedere questi film. Memoria e Causa? Dunque, Memoria e Causa è distribuito da Audiovisiva, che è una società di Milano, si può vedere online sul portale di Audiovisiva, che poi lo distribuisce a sua volta su Apple TV e Amazon, non so, mi ricordo adesso neanche, perché lo distribuiscono su un sacco di canali, però la cosa più semplice è andare su Audiovisiva e sul sito lì si può vedere. E Oltre le rive? Oltre le rive invece in questo momento non è distribuito, è stato, dopo i festival è stato distribuito al cinema per 3 mesi e mezzo circa, è andato bene, dopodiché adesso vediamo se riusciamo a mandarlo su qualche piattaforma, anche se non è ideale da vederlo su una piattaforma. Comunque questo è l'unica possibilità che abbiamo, insomma, a questo punto. Quindi. Benissimo, se abbiamo ancora un po' di tempo vorrei chiedere ad Anna Trevisan di tornare su una curiosità che mi ha suscitato la sua intervista a Paolo Malaguti, che riguarda una parola che ha valenze diverse a seconda se di mestiere uno fa il filologo, il linguista o fa il cinematografaro. La parola in questione è degheio. Ecco, ci racconti tu come è venuto fuori? Sì, con la premessa che è stato molto bello ascoltare anche visivamente il racconto di una pace nel territorio tra architettura, quindi spazio artificiale e spazio naturale, no? È molto riposante. E mentre invece le temperature visive esplorate da Paolo Malaguti nel suo libro sono molto diverse e riassunte appunto da questa parola dialettale che più o meno noi tutti conosciamo, no? Degheio, che traduciamo con confusione, via, con caos. Perché? Perché il paesaggio di cui si è occupato Paolo Malaguti in questo libro ibrido, che è molto diverso da quelli che magari l'hanno reso più famoso, come il Moro delle Cime, per esempio, è un paesaggio esploso quello di cui si occupa Paolo Malaguti, è quello che lui definisce paesaggio del trauma, perché si è preso la briga, su commissione del suo editore, nel 2018, di pedalare, inforcando la sua bicicletta, lungo i cantieri di quella che oggi è la superstrada pedemontana. E effettivamente il termine che lui in modo sapientemente e coltamente ironico usa è quello appunto di degheio, no? A suggello. Sì. Cosa c'entra in tutto questo il cinema? C'entra che un famosissimo film della fine degli anni 50,
Un dollaro d'onore, ha un tema musicale eseguito alla tromba che viene, come dire, viene intonato quando i gangster i malavitosi che assaltano il villaggio hanno deciso di sferrare l'attacco finale, e quindi questo motivo musicale, che ha origini messicane e così via, porta il titolo di Degueio. Io ho imparato il termine Degueio prima al cinema e solo dopo l'ho imparato. E allora dicevo, conoscevo una ragazza di Galliera Veneta che ogni 2 parole usava questo termine. Allora io dicevo, però che colta, che cinefila è questa ragazza. E invece non era di origine cinematografica, ma era di origine popolare, dialettale. Magari Luciano Morbiato sa anche come è nato questo termine. È nata dagli spettatori del cinema che hanno... No, ma prima, esisteva già prima. No. È questo che abbiamo appurato. Conto mio no. Allora, Degueio l'ha fatto suonare il generale Santana quando è nel 1840. Quello che è interessante è come è stato recepito nella parlata popolare veneta. A me non risulta, Sulla Treccani trovi un articolo. Non risulta attestato prima dell'anno di un dollaro d'onore. Posso sbagliare, io non ho mai fatto ricerche su questo, insomma. So che Ecco, comunque abbiamo trovato... È un ettimo profetico comunque, perché... no, so che Degueio come motivo musicale che si suona prima di sferrare una carica o prima addirittura di sterminare il nemico, perché nel caso di... vuol dire non ci saranno prigionieri. Difatti, in realtà, prima di significare disastro, quello del cantiere, in realtà in dialetto si diceva faccio un Degueio, cioè faccio uno sterminio, ecco, faccio uno sterminio. Ecco, comunque... E si fa, ecco, allora non mi risulta, ma sono felice di imparare alla mia tardissima età che in dialetto si usava prima in dialetto si perdono i termini. E si perde anche il dialetto, perché è uno degli oggetti, no? È uno Ecco, uno dei temi dell'intervista, perché ho una caratteristica, dovevo finire? Un minuto. Una caratteristica di questo numero di Finnegans è che usa lo strumento dell'intervista come strumento di indagine critica e interpretativa, e mi sembra che sia uno dei tratti originali appunto di questa rivista. Non riguarda il nostro oggetto, i film di De Cale, ma l'ho trasformato io in un'intervista. Anche se poi però nel racconto del fiume Piave c'è comunque la storia di un piccolo Degueio. Sì. Bene, allora possiamo chiudere qui, vi ringrazio ancora e al prossimo. Grazie. Grazie.